Tradotta in rosa, quarta edizione, siamo con l'assessore Manuela Bertuola del comune di Volpago del Montello. Quanto siete soddisfatti? Tantissimo, sono veramente tanto soddisfatta perché vedo molto entusiasmo e questo mi fa molto piacere, perché il nostro obiettivo è importante ed è quello di aiutare chi oggi non può essere qui a festeggiare, a fare ginnastica eccetera, e voglio che si sappia che sono sempre nel mio cuore, finché posso aiuterò chi ne ha bisogno. Chi vuole ringraziare per questa edizione? Voglio ringraziare tutti coloro che mi hanno sostenuto e che mi hanno aiutato a realizzare i 4 gruppi alpini del comune di Volpago del Montello, l'amministrazione, Elita, poi c'è Levis, Stefano che mi ha aiutato, che lavora in ospedale, la Lilt stessa, e non ricordo adesso, non vorrei dimenticarmi qualcuno, però veramente tutti coloro che mi sono stati vicini e hanno fatto il massimo per realizzare questa giornata, il mio grazie di cuore, veramente. Ecco, brevemente diciamo anche quelli che sono i tragitti, il percorso che possono scegliere i partecipanti. Certo, il percorso è come quello dell'anno scorso, è suddiviso in 2, si possono fare 5 km oppure 10. Oggi è molto caldo e mi raccomando, vorrei che scegliaste bene, insomma, poi al ritorno c'è un bellissimo party che vi aspetta e c'è da bere, da mangiare e mi piacerebbe che la gente si fermasse in piazza. Allora possiamo dirlo, buona Tradotta in Rosa 2024. Buona Tradotta in Rosa, grazie, un bacio a tutti voi.